Ricordiamo, ha promesso una giunta composta in modo importante anche da donne. Stanno cantando Libera Milano, come sentite. Una città che, come sappiamo, sin da quando, dalla metà degli anni 90, è stata governata sempre dal centro-destra. Ma mi sembra che l'abbiamo già liberata Milano. La parola Pisapia. Allora. Sin da quando, sin da quando, sin da quando, sin da quando. Ok, dai. No. Poche parole perché...